Restano serie le condizioni del tredicenne investito ieri sera a Pasian di Prato sulle strisce pedonali. Il sindaco Pozzo chiede venga realizzata con urgenza la bretella per Udine che metterebbe al sicuro Santa Caterina. È il PD a presentare per primo le liste per le elezioni politiche del 25 aprile. Serracchiani e Roic capilista. Il Movimento 5 Stelle chiuderà oggi le parlamentarie. Ancora una settimana di tempo per gli altri partiti. Approfittando dell'assenza della titolare dell'azienda agricola ad Attimis, una dipendente ruba 100 bottiglie di vino pregiato e sparisce, portandosi via anche contanti e carburante. È stata denunciata ai carabinieri. Atto vandalico alle grotte di Pradis, in comune di Clauzetto, con scritte blasfeme in apparenza sataniche. Ignoti hanno lordato il Cristo bronzeo in fondo all'orrido e alcune parti circostanti. Sul caso indagano i carabinieri. Trattativa lampo per l'esterno dell'udinese Brandon Soppi, che ad ore approderà alla corte di Gasperini all'Atalanta. La partenza del francese porterà 10 milioni nelle casse bianconere, ma lascerà un vuoto a destra per Sottil. A tutti voi buonasera e ben trovati a questa edizione del telegiornale di Telefriuli. Non è fortunatamente in pericolo di vita, ma restano serie le condizioni del tredicenne investito ieri sera a Pasian di Prato mentre attraversava via Campoformido in bicicletta sulle strisce pedonali. Residenti, dopo l'ennesimo incidente, si dicono molto preoccupati per la sicurezza dei pedoni. Attraversare la strada, raccontano, qui è davvero un azzardo. Versa in gravi condizioni il tredicenne di Campoformido che ieri sera alle 19:30 è stato investito a Pasian di Prato mentre attraversava sulle strisce pedonali lungo la Ponte Bana all'altezza di Via Nuova. Era in sella alla propria bicicletta quando è stato centrato da una Kia condotta da una donna di 58 anni. Il ragazzino è stato sbalzato ad una distanza di 10 metri, rovinando pesantemente a terra. Era immobile nonostante le profonde ferite, era vigile. I sanitari del 118 gli hanno riscontrato un trauma cranico oltre alla frattura di una gamba. È ricoverato nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale di Udine. Non è in pericolo di vita. I mezzi coinvolti nell'incidente sono stati posti sotto sequestro. Questa è l'ennesima prova che quella statale lì è veramente pericolosa, perché l'afflusso di traffico, in particolare i camion, ieri era festa, però i camion che passano di qua sono moltissimi e quindi i disagi che viviamo è dei sobbalzi di questi camion. E in più senza contare le autovetture. La pericolosità di questa strada con attraversamento pedonale, lei che la vive proprio ogni giorno. È brutto perché per attraversare non si può, nessuno si ferma, devi aspettare, non dico ore, ma bisogna aspettare tanto che qualcuno si fermi. O il momento del semaforo che sono meno macchine, quindi si può attraversare. Della pericolosità del tratto di strada teatro dell'investimento è ben consapevole il sindaco di Pasian di Prato, Andrea Pozzo, convinto che si debba accelerare sulla realizzazione della bretella che collegherebbe il locale Sottopasso con viale Monsignor Nogara a Udine. Questo sgraverebbe Santa Caterina del traffico pesante e inciderebbe anche su quello leggero. I progetti ci sono, dice il sindaco, mancano i finanziamenti. Il sindaco Andrea Pozzo si è appellato alla regione perché possano essere finanziate soluzioni tali da mettere in sicurezza la viabilità. L'incidente è sicuramente molto grave e devo dire però che anche guardando sul luogo la strada ha dell'incredibile questo incidente. Sulle strade più moderne e più ampie, quelle dove non dovrebbero accadere gli incidenti, abbiamo gli episodi mortali. Ecco, noi abbiamo 3 linee di attraversamento molto importanti e io faccio una considerazione. È arrivato veramente il momento di spingere in maniera forte per fare dal sottopasso la bretella, il collegamento che ci consente di entrare sul viale conosciuto a Udine come Monsignor Nogara, cioè quello di penetrazione centrale della città che consente di sgravare Santa Caterina di tutti i mezzi pesanti e di buona parte, porzione anche del traffico leggero. Questo direi che provocherebbe automaticamente un rilassamento della tensione del traffico e sicuramente una condizione più sicura di fruibilità di queste strade. E noi l'abbiamo anche già progettata e abbiamo fatto richiesta in questo senso. La speranza è che arrivino i finanziamenti. Dovrei dire che l'opera costa sicuramente perché è un investimento di qualche milione di euro, ma è niente rispetto alla tangenziale sud e niente rispetto alle opere previste per risanare la Ponte Bana.
E siamo adesso alla pagina politica. Dopo il direttivo nazionale di ieri, il Partito Democratico è il primo a chiudere le liste dei candidati alle elezioni politiche del 25 settembre. Capilista le parlamentari uscenti Serracchiani e Roic, tutti i nomi nel prossimo servizio. Deborah Serracchiani, oggi capogruppo a Montecitorio, capolista alla Camera con il secondo posto al segretario regionale Cristiano Sciauli. Tatiana Roiz, capolista al Senato, seguita da Paolo Coppola. Sono questi i nomi che il Partito Democratico ha scelto per i collegi plurinominali del Friuli Venezia Giulia e presentati oggi dal segretario Enrico Letta in vista delle elezioni del 25 settembre per il rinnovo del Parlamento. Per quanto concerne invece i collegi uninominali, che in regione sono 3 per la Camera, sono stati scelti Gloria Favretta Pordenone, dove ricopre il ruolo di segretaria provinciale, Manuela Celotti, sindaco di Treppo Grande a Udine, Caterina Conti, anch'essa segretaria provinciale a Trieste, che fa collegio insieme a Gorizia, mentre per il Senato, seggio unico, è stato scelto Furio Onsel, oggi consigliere regionale di Open FVG e sindaco di Udine per 2 mandati. Rispetto alle previsioni sono stati esclusi Francesco Russo, che su Facebook ha preferito il basso profilo parlando di dispiacere ma senza rammarico, e poi Franco Jacopi, il quale teoricamente resta uno dei nomi sul tavolo per la corsa alla presidenza della regione. E intanto i simpatizzanti del Movimento 5 Stelle stanno votando, potranno farlo fino alle 22 di oggi alle parlamentarie per scegliere direttamente i loro candidati. Gli altri partiti sono al lavoro per chiudere le liste, c'è ancora una settimana di tempo. Si chiuderanno alle 22 di questa sera le elezioni parlamentari del Movimento 5 Stelle, il secondo partito che chiuderà le liste per le elezioni politiche del 25 settembre. I candidati hanno iniziato a raccogliere i voti dalle 10 di questa mattina. L'unico deputato a ripresentarsi è Luca Sut, mentre Sabrina De Carlo, l'altra deputata in carica, ha scelto di fare un passo indietro. Al Senato, invece, oltre ai nomi in corsa, c'è Stefano Patonelli, senatore e attuale ministro delle risorse agricole, che insieme ad altri 15 nominativi è considerato dal segretario Giuseppe Conte uno di quelli che deve essere riconfermato per dare continuità al lavoro dei 5 Stelle, seppur anche loro devono passare per il vaglio della consultazione popolare sul web. Sul fronte del centrodestra, che si compone di Fratelli d'Italia, Lega, Forza Italia e Noi con l'Italia, i segretari stanno lavorando alla composizione dei diversi collegi. C'è ancora una settimana di tempo, così come per Azione e Italia Viva di Calenda e Renzi. Ci sono poi i partiti che rappresentano i movimenti Novax, con Italexit di Gianluigi Paragone e del portuale rivoluzionario Stefano Puzzer, Alternativa per l'Italia, Italia Sovrana e Popolare e la lista Vita di Saria Cunal, a cui ha aderito il Movimento 3V. Torniamo alla cronaca. Una donna di 37 anni è stata denunciata ai carabinieri dalla sua datrice di lavoro per aver rubato in un agriturismo di Attimis 100 bottiglie di vino, una tanica di benzina, un telefono cellulare e denaro contante. Sono stata liquidata con un semplice messaggio, ha sbottato l'imprenditrice. Non deve passarla liscia. Ha rubato 100 bottiglie di vino di alcune delle tipologie più rinomate ed è sparita nel nulla. Alla titolare dell'agriturismo Valdomini di Attimis, che in quel momento si trovava a Milano, ha lasciato un semplice messaggio: non ce la faccio più, me ne vado. Con sé una donna di 37 anni di nazionalità ceca, denunciata per furto ai carabinieri, ha portato inoltre una tanica di benzina, un telefono cellulare e dei soldi. Il valore dell'ammanco si attesta sugli 850 euro. Controllo dalle telecamere, scopro che quotidianamente lei porta via un po' di bottiglie dalla cantina, per un totale in 11 giorni di 99 bottiglie, anzi in 12 giorni, 99 bottiglie. Patrizia Miana, titolare dell'agriturismo che sorge sulle colline friulane, è rammaricata, ma si è vista costretta a sporgere denuncia nei confronti di quella che, non essendosi ancora licenziata, risulta essere ancora una sua dipendente. Non potevo far passare liscia un ammanco di cantina di 99 bottiglie. Avrà 1000 ragioni, non credo sia disonestà di base, ma altri problemi. Non è stata in grado però di affrontarli con me, quando c'è sempre stata mia piena disponibilità, e lei non lo nega, ma tutta la corrispondenza con lei è stata via SMS. Bene, il fidanzato, ex fidanzato, voleva coprirmi il danno che lei aveva causato in questo mese. Ho aspettato un mese che lui ripagasse quel danno e l'ammanco delle bottiglie, non ha mantenuto la promessa che mi aveva fatto, quindi ho proceduto per via legale, ho presentato denuncia ai carabinieri, ma io non potevo avere il danno e anche la beffa.
Rientra dalle ferie e trova l'abitazione a soqquadro, amara sorpresa per una famiglia di Tarcento che dopo aver trascorso un periodo in villeggiatura al ritorno ha dovuto fare i conti con la sparizione di orologi e monili in oro. Il furto di 4.000 euro avvenuto nei giorni scorsi è stato commesso da ignoti attraverso l'effrazione di una porta finestra della casa. È stata sporta denuncia ai carabinieri. E un uomo di 46 anni è stato trovato senza vita nella sua abitazione a Cavasso Nuovo. I carabinieri della compagnia di Spilimbergo intervenuti sul posto hanno escluso il coinvolgimento di terze persone. A vegliarlo c'erano i suoi 2 cani, entrambi meticci, che sono stati posti sotto sequestro e recuperati dagli operatori dell'associazione Mi Fido di Te. Ora sono in cerca di una nuova famiglia, li state vedendo in queste immagini. Stessa sorte per un cagnolino di San Vito al Tagliamento, rimasto senza padrone, deceduto per cause naturali, presto potrà essere adottato. Tolleranza zero per i vandalismi in città. A Pordenone la polizia locale sta stringendo sempre più il cerchio su quanti imbrattano mura e beni pubblici, facendo emergere il coinvolgimento anche di minorenni. Inaccettabile che mura e beni pubblici della città vengano continuamente imbrattati. E così la polizia locale di Pordenone continua a stringere il cerchio attorno ai vandali, quasi un centinaio le persone identificate, molti minorenni, nell'ultima settimana, tra cui si nascondono dei veri e propri deturpatori. L'amministrazione comunale ha deciso di non soprassedere più. Siamo intervenuti nell'area della piazzetta del Portello, il Bronx come noto, via Mazzini, la parte quella di piazza Risorgimento e limitrofe. E da lì abbiamo identificato 94 persone. Questo non vuol dire che tutte e 94 siano responsabili di questi atti di imbrattamento, una piccola parte. Ecco allora che poi questo ci è servito per fotografare la situazione, identificare ogni cosa chiamandolo con il proprio nome e segnalando eventualmente anche alla prefettura, alla questura, determinate persone che possono aver contribuito magari sia a deturpare un po' il contesto, ma anche magari ad avere una certa pericolosa dimestichezza col mondo delle droghe. Una volta individuati è anche facoltà della nostra amministrazione contattare le persone, i ragazzi con le famiglie per eventualmente far ripagare il danno. Il Comune inoltre continua a mettere in campo iniziative che possono orientare i giovani su altre strade. Vandali in azione anche alle grotte di Pradis nel comune di Clauzetto, con scritte blasfeme, sembrerebbe addirittura sataniche. Ignoti hanno lordato il Cristo bronzo in fondo all'orrido e anche alcune parti circostanti. Sul caso indagano i carabinieri. Atto vandalico alle grotte di Pradis nel comune di Clauzetto. Come denunciato dal sindaco Giuliano Cescuti, l'episodio è stato riscontrato ieri mattina all'apertura del sito turistico gestito dal comune per conto della parrocchia, ma sarebbe avvenuto la notte del 14 agosto al termine della prima giornata della fiesta della Balote. Ignoti hanno imbrattato il Cristo bronzo in fondo all'orrido e l'ambiente circostante. L'atto vandalico è stato commesso con scritte di ispirazione apparentemente satanica. L'obiettivo? Violare, a detta di Cescuti, la sacralità del luogo. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della stazione di Castelnuovo del Friuli, che hanno effettuato i rilievi del caso acquisendo immagini, testimonianze e le riprese delle telecamere di sorveglianza, che potranno risultare particolarmente utili ai fini dell'indagine. Il sindaco di Udine, Pietro Fontanini, si è infortunato rimediando una forte distorsione alla caviglia nel corso di un'escursione in montagna a Collina di Forniavoltri. L'incidente, si tratterebbe di una scivolata, si è verificato nella tarda mattinata mentre l'amministratore stava percorrendo il sentiero che da Casera Plums conduce verso la frazione di Collina. Sul posto sono giunti i tecnici del soccorso alpino, del Friuli Venezia Giulia, della locale stazione, che hanno dato supporto agli operatori sanitari. Il sindaco è stato trasferito precauzionalmente in ambulanza all'ospedale di Tolmezzo. E infortunio nel primo pomeriggio di oggi per un ciclista di Portogruaro che si è fratturato un femore durante il tentativo di raggiungere Piancavallo da Caneva. Durante una salita l'uomo è stato sbalzato dalla bicicletta a terra dopo essere finito con una ruota in una canaletta di scolo. Dopo l'allarme sul posto è arrivato il soccorso regionale che ha calato con il vericello l'equipe tecnico-sanitaria. A supporto anche gli uomini della stazione di Pordenone del soccorso alpino. L'infortunato, che è stato stabilizzato e imbarellato, è stato poi vericellato a bordo e trasportato al pronto soccorso.
La cartiera di Duino è stata ceduta dalla Veneta Burgo al gruppo Mondi, colosso britannico di imballaggi e carta. Un'operazione da 40 milioni di euro che rafforza le strategie delle due aziende. Siglato l'accordo, il closing è atteso per la seconda metà di quest'anno. La cartiera Burgo di Duino passa nelle mani del gruppo Mondi, colosso britannico di imballaggi e carta con circa 26.000 dipendenti e 100 siti di produzione in più di 30 paesi. Lo stabilimento triestino è stato acquisito per 40 milioni di euro e sarà utilizzato per produrre circa 420.000 tonnellate all'anno di cartone riciclato di alta qualità per un investimento stimato di circa 200 milioni di euro. A cedere la cartiera è stato il gruppo Veneto Burgo, leader italiano e uno dei principali produttori e distributori europei di carte grafiche e speciali, che in una nota afferma come questa operazione rafforzi il piano strategico dell'azienda, focalizzando le risorse sullo sviluppo di prodotti ecosostenibili in sostituzione di quelle a base fossile e sul mantenimento dell'attuale leadership sulle carte grafiche. Lo stabilimento di Duino, in accordo con quanto stipulato con Mondi, continuerà la produzione di carta patinata con legno per tutto il 2023, garantendo il servizio ai clienti, mentre Burgo Group si occuperà della commercializzazione. A giocare un ruolo importante nell'operazione è stata anche la posizione geografica dello stabilimento presente in Friuli Venezia Giulia, che servirà a rifornire gli stabilimenti del gruppo britannico in Europa centrale e Turchia, oltre al crescente mercato italiano. I vertici di Mondi Group hanno sottolineato l'importanza strategica dell'operazione, il cui closing, soggetto alle ultime autorizzazioni, è previsto nella seconda metà di quest'anno. Restiamo a Trieste, hotel pieni all'80%, secondo una prima stima, e 6 navi ormeggiate nel weekend di Ferragosto. È un bilancio più che positivo quello che viene tracciato a metà agosto da Federalberghi, con presenze in linea con il periodo pre-Covid. Strutture piene all'80% è un agosto che sta tornando ai livelli pre-pandemia. Il bilancio di questo ponte di Ferragosto è più che positivo per gli addetti ai lavori e Federalberghi. Con il presidente della provincia di Trieste, Guerrino Lanci, parla di un anno, il 2022, decisamente migliore rispetto agli ultimi due, condizionati dalla pandemia. I conti si tracciano alla fine, spiega. Ci vorrà del tempo, ma è sicuramente un anno più che positivo, con circa l'80% delle stanze occupate. Sono più che buoni sia i numeri delle presenze che quelli degli arrivi. Trieste ha una capacità di oltre 20.000 posti letto, questo si traduce in oltre 16.000 turisti presenti in città, numero comunque al ribasso, considerato che molti potrebbero essere arrivati da zone vicine. Le presenze sono varie, dai paesi della Germania a Ungheria, ma anche tanti italiani. Ora, prosegue Lanci, vediamo come va la seconda parte di agosto e con un meteo più incerto, visto che la prima parte è stata sicuramente caratterizzata dal caldo e dal sole. Non solo però aspetti positivi, perché le strutture ricettive devono fare i conti con i rincari dei costi delle energie. Sono cifre importanti, spiega il presidente di Federalberghi, che pesano anche sui clienti. Oltre agli hotel, importante anche la presenza delle navi bianche, con la presenza di 6 navi dal venerdì a oggi. E a tracciare un primo bilancio di Ferragosto è anche la Capitaneria di Porto. Intensa l'attività di controllo sia via mare che in cielo, grazie a mezzi speciali che sono stati messi in campo. Intervento a Porto Buso per un motoscafo con 2 persone a bordo, finito in secca. Un uomo e una donna sulla cinquantina salvati dalla barca a motore andata in secca nella zona di Porto Buso. Questo è il principale intervento effettuato dalla Capitaneria di Porto in occasione del lungo ponte ferragostano. Nell'ambito dell'operazione Mare Sicuro, il personale delle Capitanerie ha pattugliato il braccio di mare che va da Muggia fino a Lignano per garantire la sicurezza di chi ha scelto di navigare o di restare in spiaggia. Sono stati impiegati 60 militari, 11 unità navali, 6 mezzi terrestri, un aereo di tipo Manta dotato di radar che può intercettare qualsiasi cosa, 160 miglia nautiche e dell'elicottero Nemo. L'attività della Guardia Costiera coinvolge complessivamente un tratto di mare su cui gravitano 10 comuni e le autorità marittime di Trieste, Monfalcone, Grado, Porto Nogaro, Lignano e Marano. Particolare attenzione è stata posta sul rispetto della distanza minima da terra nella navigazione e poi ai controlli sulla documentazione anche degli stabilimenti balneari. Il bilancio, al momento parziale perché verrà tracciato domani dall'ammiraglio Vincenzo Vitale, vede un soccorso in mare nella zona del canale di Porto Buso ieri e nelle immagini la partenza della motovedetta, dove un motoscafo con a bordo una coppia di cinquantenni originari della Bassa Friulana si è incagliato. Il personale della Capitaneria, contattata con il servizio di emergenza, ha messo in sicurezza lo scafo, che sarà recuperato nei prossimi giorni, e ha portato a terra le 2 persone coinvolte. Controlli anche in laguna, dove tanti hanno deciso di trascorrere il Ferragosto.
Non solo spiaggia e montagna per la giornata di Ferragosto, parecchi in Friuli hanno deciso di trascorrere il giorno di festa al largo, in barca, anche raggiungendo lidi isolati in laguna. Tutti in acqua per un po' di refrigerio e una nuotata rigenerante, e poi organizzatissimi per il pranzo, con le imbarcazioni, anche le più piccole, simili a borse di Mary Poppins. Dalle stive sono usciti gazebo, tavole, sedie, borse frigo, tende e fornelli da campeggio e addirittura griglie, per non farsi mancare davvero nulla. Qui siamo ad esempio nella laguna di Marano, più o meno a metà strada tra Lignano e Grado. C'è chi ha trascorso la notte tra domenica e lunedì in mare, così da essere pronto in pole position per godersi ogni minuto del 15 agosto. Tuffi e giochi in mare, tintarella, pesca, imbarcazioni affiancate per stare in compagnia e poi intere comitive attrezzate perché il pranzo di Ferragosto in laguna non avesse nulla da invidiare a quelli organizzati in terraferma. Obiettivo raggiunto per molti che dopo una giornata di relax e divertimento hanno nuovamente riempito le stive delle loro barche per rincasare. Sono 11 i casi di vaiolo delle scimmie registrati in Friuli Venezia Giulia, lo evidenzia il bollettino di aggiornamento del Ministero della Salute pubblicato oggi, dal quale emerge come siano Lombardia e Lazio le regioni con il più elevato numero di casi, rispettivamente 291 e 121. E poi il Covid, oggi in Friuli Venezia Giulia su 1675 test effettuati sono state riscontrate 196 positività al Covid-19. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 5, una in meno rispetto a ieri, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti sono 232, 2 in più. Oggi si registrano i decessi di 2 persone, una a Trieste, una a Pordenone. Da un mese a Santo Dorico, siamo in comune di Flaibano, l'acqua scorreva incontrollata da una perdita sotto l'asfalto all'ingresso del cimitero. Ma dopo diverse segnalazioni dei cittadini e dell'amministrazione comunale, il CAF è intervenuto e il problema è stato risolto. Un ruscelletto che scorre da una fessura nel cemento e si perde in rivoli e rivoletti nei tombini e nelle caditoie. Fa ancora più notizia in tempo di siccità, ma la perdita d'acqua di Santo Dorico, in comune di Flaibano, ha preoccupato più di qualche cittadino. Da quasi un mese, infatti, l'acqua scorreva inesorabilmente in maniera continuativa da una perdita posta sotto l'asfalto all'ingresso del cimitero, a qualche decina di metri dal centro della frazione di Flaibano. Il passato però è d'obbligo, perché dopo diverse segnalazioni dei cittadini e anche l'intervento del comune, il CAF ha riparato la perdita. Abbiamo segnalato a più riprese la situazione al CAF, ha spiegato il sindaco di Flaibano Alessandro Pandolfo, che ora però potrà rispondere ai cittadini che la perdita è stata finalmente sistemata. Un problema, quello dell'acqua, che colpisce Santo Dorico già da tempo, non tanto per la scarsità, ma per il colore dell'acqua che esce dai tubi. All'apparenza trasparente, in realtà si rivela ben presto color sabbia o giallo paglierino, con un aspetto tutt'altro che potabile. La Basilica di Aquileia ha ospitato il concerto dell'Orchestra Giovanile Filarmonici Friulani insieme ai 2 solisti Alessandro Beverari e Ottaviano Cristofoli. 500 gli spettatori che hanno potuto assistere al concerto seduti sui mosaici della Basilica. Si è chiusa con una prima esecuzione di un brano composto dalla friulana Maria Beatrice Orlando apposta per questa serata, il concerto dell'Orchestra Giovanile Filarmonici Friulani nella Basilica di Aquileia, per la rassegna musicale organizzata dalla Società per la Conservazione della Basilica insieme a Music System Italy della cooperativa Simularte. 500 persone ad assistere al concerto, tra le navate laterali con le panche e le stuoie al centro per coprire e proteggere i mosaici unici. Sul palco, anzi davanti all'altare, l'Orchestra Giovanile Filarmonici Friulani con 2 solisti d'eccezione, il clarinettista Alessandro Beverari e il trombettista Ottaviano Cristofoli, entrambi in forza orchestre molto importanti del Giappone, accompagnati dai musicisti rigorosamente under 35 dell'orchestra. Prossimo appuntamento della rassegna martedì 30 agosto nella Basilica di Santa Eufemia a Grado con il coro Voci in Volo diretto da Lucia Folladoro. Quella che si giocherà domani a Tarvisio tra Villa e Folgore sarà la finale numero 44 della Coppa Carnia.
È la prima volta che si sfidano due squadre dello stesso comune. Sarà dunque derby. Il Villa è alla quinta finale, mentre per la Folgore è la seconda volta. La finale, palla in campo alle ore 20, sarà trasmessa in diretta domani su Telefriuli con i primi collegamenti dal campo di Tarvisio già alle 19:45. È un onore per noi tarvisiani e per tutta l'amministrazione ospitare questo evento che è, diciamo, di caratura regionale, però è la massima espressione del calcio carnico. Due squadre di Villa Santina, blasonate comunque perché sì, hanno una loro storia da quando ancora giocavo a calcio anch'io con il Weissweiss che vinceva l'eccellenza. E quindi averli ospiti nel nostro stadio qui a Tarvisio è un onore. Domani sarà una sfida sentita, due squadre dello stesso comune, quindi è la prima volta che capita. Sì, è la prima volta che capita il derby in finale nella Coppa Carnia ed è la prima volta che Tarvisio ospita la finale di Coppa Carnia, che è l'evento più importante del nostro campionato. Siamo emozionati, siamo a lavorare per poter mettere a posto un po' tutte le cose, per presentare domani l'impianto nel miglior modo possibile. Domani deve vincere lo spettacolo del campo e sicuramente poi speriamo di offrire uno spettacolo anche per tutti i sostenitori di entrambe le società che domani verranno a visitare, appunto, come hanno detto gli assessori, questo impianto che devo dire, insomma, nel Carnico un impianto importante. Dunque, appuntamento con la finale di Coppa Carnia domani sera, mercoledì, su Telefriuli a partire dalle 19:45. Termina invece qui questa edizione del nostro telegiornale, tra pochissimo il notiziario sportivo, poi naturalmente le previsioni del tempo a cura del nostro Antonino Renda. Vi ricordo questa sera alle 21 l'appuntamento con lo Scrigno. Grazie a tutti voi per averci seguito e buon proseguimento di serata in compagnia di Telefriuli. Arrivederci.